Dunque eccoci con il regista Luigi Del Sole che ha messo in scena, come detto, la commedia O Scarfalet di Mario Scarpetta. Come è riuscito lei a mettere insieme tutto questo? Allora, il testo l'ho scelto di Mario Scarpetta, anzi no, chiedo scusa, il testo è di Edoardo Scarpetta, il grande padre di Edoardo De Filippo. Poi il titolo è O Scarfalet, cioè io ho scelto questo titolo, questa commedia che è di fine 800, 1882, perché i ragazzi, secondo a mio avviso, oggi i giovani hanno perso quella lingua, non il dialetto, la lingua napoletana, che è anche un patrimonio dell'umanità ed è protetta dall'UNESCO. Ed oggi alcuni, diciamo, sinonimi, alcuni vocaboli, alcune parole sono state letteralmente travisate, quindi noi abbiamo un dialetto in lingua napoletana, la vera lingua napoletana, quella nata nel Settecento e poi fino agli inizi del Novecento, che porta dei termini cosiddetti paraustielli, che magari molti giovani non conoscono neanche, che sono dei paragoni. Quindi in effetti noi abbiamo un testo vero e io voglio portare i giovani e le persone a non dimenticare la nostra lingua, e dico lingua e non dialetto, proprio perché è una lingua, forse è uno dei pochi dialetti che secondo me sicuramente è il più famoso in tutto il mondo. Voi per le canzoni, per i grandi scrittori, poeti che abbiamo avuto, Sole Mio per esempio in tutto il mondo è famosissimo. Voi per il teatro, Scarpetta, Edoardo, Viviani, Petito, quindi noi portiamo dei termini laddove vanno dimenticati. Per esempio nello Scarfalietto loro nominano per esempio Acestunia, che pochissimi sanno, invece i miei nonni la tartaruga la chiamavano Acestunia. Abbiamo molti termini che per esempio oggi si dice pariare, che vuol dire divertirsi, invece pariare nella lingua napoletana è digerire, quindi si sta cambiando anche quella lingua e non dialetto, e mi ripeto proprio volutamente dicendo lingua e non dialetto perché oggi è tutto di fretta, tutto si corre e allora si vuole trasformare anche il nostro dialetto, che secondo a mio avviso sono tradizioni e culture che non vanno perse. Quindi anche un simpatico fine didattico di questa commedia. Sicuramente è un fine didattico, un fine culturale per quanto riguarda per i ragazzi, che io ho dovuto insegnare loro molti vocaboli, molte parole che loro non conoscevano proprio, che non si usano più nelle famiglie. Poi per quanto riguarda la scelta dei giovani, è perché per me i ragazzi sono il futuro diciamo di tutto, il futuro per il teatro, il futuro per la cultura, il futuro per la nazione, per la storia. Quindi io ho molti ragazzi, anche ragazzi che non hanno mai recitato, però loro ci danno molto l'entusiasmo di continuare, a noi diciamo un po' più anziani, che a volte quegli entusiasmi vengono un po' a mancare, mentre i ragazzi ci regalano questo e noi cerchiamo di regalare loro un poco di esperienza che abbiamo. Ci racconta brevemente la storia? Sì, la storia è vecchia come il mondo, parte da Adamo ed Eva, ma dice ma partiamo che sarà troppo lungo. No, parte da Adamo ed Eva, che è il conflitto che noi abbiamo marito e moglie, uomo-donna. Quindi nello Scarfaletto è proprio rappresentato benissimo, perché poi c'ha un lieto fine. E quindi la storia è che sono un marito e moglie che vengono un po' separati da un cameriere che diciamo è rimasto un po' ingelosito dal matrimonio, che anticamente, ecco la nostra cultura, e le persone avevano comunque un cameriere personale. Questo cameriere si sente escluso dal matrimonio del suo padrone e fa di tutto per farli dividere, però alla fine viene il lieto fine, perché quel rapporto difficile che c'è fra uomo e donna prevale una cosa molto importante, e questa è la scarpettiana e questa è la commedia napoletana dell'arte, con il lieto fine, prevale l'amore sul pettegolezzo, sull'intrigo. Quindi perciò secondo me è un testo stupendo, scritto da un grande che sappiamo, Edoardo Scarpetta, padre di De Filippo, insomma ha portato nel teatro nostro italiano e nel teatro napoletano non solo la sua scrittura, i suoi testi, ma ha portato i figli che hanno continuato la sua tradizione, e adesso ci sono i suoi nipoti, che sarebbero Luca, sarebbero il grande Luigi De Filippo.
Questa è la mia scelta, diciamo, per quanto riguarda il testo. E i giovani sono riusciti ad immedesimarsi nei ruoli della commedia principale? Sì, io mi auguro di sì, penso proprio di sì, perché poi la nostra commedia, il nostro dialetto già di per sé è una grande recita. Noi già se parliamo napoletano con i nostri termini già stiamo recitando. Poi Napoli, diciamo, è proprio un grande teatro, un grande palcoscenico e i ragazzi mi hanno seguito e spero che possano divertire, come dice il nostro grande Scarpetto, questo rispettabile pubblico che verrà a vederci. Aspettiamo quindi l'appuntamento di domani, prossimi anche appuntamenti e soprattutto nuove rappresentazioni. Ringraziamo Luigi Del Sole per la sua disponibilità. A presto, grazie. Grazie a voi.